Il bruxismo, noto anche come serramento involontario o digrignamento dei denti, è un disturbo che può causare significativi danni dentali. Questa condizione può portare a una maggiore usura dei denti, sensibilità incrementata e l'apparizione di crepe e fratture. A lungo termine, il bruxismo può anche causare problemi all'articolazione temporomandibolare e dolore facciale. È fondamentale intervenire con trattamenti mirati che possono includere l'uso di bite notturni per minimizzare il contatto tra i denti, tecniche di rilassamento e, se necessario, correzioni occlusali. Proteggere i tuoi denti da questi stress ripetuti è essenziale per mantenere la loro salute e funzionalità.